La mia anima si fonde nuda in vaporose cascate di profumo, in invitanti distese di erbe e di fiori senza nome, attenuando voli brutali di stormi, d'uccelli di rapina, a sfiorare le pagine salate di un oceano pronto a sommergere i cuori spazzati dalle rime, impetuose, spazzati dalle rime impetuose, spazzati dalle rime impetuose dei venti.